Ma vaffanculo di c***o non la finiscono più di rompere i coglioni cane porco d***o schifoso ah, c***o c***o ok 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 A presto. e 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 questa gliela calo il vaffanculo odio cucinare odio si lo so dovrebbe bollire ma me ne sbatto cuoce lo stesso si lo so l'acqua è poca ma me ne sbatto due volte cuoce lo stesso ed è buona vaffanculo ora vediamo se e quanto devo bestemmiare e e e e e se ne cade solo uno nel lavandino io divento un pazzo e e e e e e e bene bene abbiamo anche la cena per stasera e e e e qua fanculo di e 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